Potrei insegnarvi come fare una sega, ma preferisco tornare alla sede del cuscinetto Alla sega del cuscinetto? Eh, Bafio, questa è da fare, eh Molare, molare Molare Come molare? Come molare, devare dai coglionare Fa parte dell'operazione, della missione di questa sera No, no, aspetta, filmare la molatura Va di prendere i giri, va di prendere i giri, Bafio Eh, adesso si che viaggia come un treno Bafio Bafio, un commento è sempre gradito in Bafio Scuro Senti che cazzino che fa Ma poi questo sonoro sotto, tutti che dite delle puttanate Che cazzo di Bafio Scuro è? Hai ragione, Bafio Scuro è quando io fa Hai ragione, Bafio Scuro è senza il cappellino No, Bafio, però adesso tu hai accettato l'assistente Sì, ma l'assistente rompe i coglioni Non è che assisto C'è una coppia sta fare, con paura Prova con l'altro disco, Bafio Eh, cambia Prova a far girare il cd Ma poi non rompere i coglioni Non è perché gira più forte E poi magari buccia un po' di più No, allora un po' di più Fa vedere quanto è caldo, Bafio No, Bafio, ma ti spagheri? Sei bucciato te l'altra volta Adesso devo bucciarmi io Io sono il cameraman del Bafio Scuro Caldo Qui non è da fare scuro Qui è da bestemmiare Porco Diaz Questo però, Bafio Tu non fa scuro quando le cose le sai Io sto a fare qui la prima volta che la faccio Bestemmio e non mi rompete i coglioni Questo, Bafio, guarda È la massima espressione del Bafio Scuro Perché anche qui hai dato una lezione Besti di merda Hai insegnato Grande Bafio Grande lezione Grande lezione, Bafio Grande Bafio Infatti mi immaginavo che il filmato finiva così con la videocamera in aria Perché l'immagine fluttua Ma dov'è l'università della Bafio Scuro? Dovremmo fondare un'università È un posto segretissimo Prego notare la tecnica Adesso Diamo un indirizzo Apriamo l'iscrizione al Bafio Scuro Eh però Bafio è buona